La porta si sciuse dietro di noi e per un istante tutto quello che avevo immaginato di supir sulla mia famiglia valium infrantumi. Nola mi guarde, dall'altra parte do divano, com a mani âncora attorno ao termo che aveva, tonuto tre, la ginocchia, e disse com una voce che non sentivo da cinque Zia non bir, il te che. Preparato mama. A intenzione, cattivi. Sono lisa. Contabile per professione. Pignola per natura. Zia per celta. Quella sera ero, venuta a casa de Brooke, per fer da babysitter mentre lei, e já rede festejavano, e o loro, aniversário. Era uma coisa, che faccio volentieri. Qualche hora, per sistemare documenti. Preparare o pranzo, raccontare storie a nola dei dinosauri. Brooke aveva insistito, voleva che tutto fosse perfetto. Che la sua vita apparisse immacolata, occhi agli occhi, dei vicini. Aveva lá a placa Mother of the Year, appesa nel ingresso. Sorriso studiato per la foto e uma routine precisa. Che sembrava e o riflexo dela normalità. Não avevo previsto la frase de Nola, não avrei mai pensato che. La bambina, che, aveva, quasi celto, e o silêncio como escudo. Perane, si, sarebbe, rivolta, a mim, em modo cuxo. Direto. Mala, parole erano, uscite, limpide, senza, tremore. Come se fossero o state tenuti dentro per essere pronunciati, exatamente em quel momento. Mi fermai. Non mi missi, a piange. Non presi, decisione sterisce. O sempre considerato lá, razionalità, lá, mia âncora, e numeri non mentono, e documenti non passono fingere. Era o neo-abitazone de mia, sorella, intenzionata a proteggere uma bambina che, fino a quella sera, sembrava aver celto alla muta, avrei ascoltato. Avrei agito. Ti parlo senza fronzoli per che sou che, quando racconto che esta storia molti, penserano a drame amplificati dalle série TV. Não é cus, não se é espetacolo. Se é solo uma bambina, c'è trovato e o modo de dire. Uma coisa essencial em tempo e uma série de traxi laciat, distratamente da sci aveva tutto da perdere. La prima coisa, che fece fu guardar-me em torno, come fasci, da contabile cerca índice, e o termos com il coperciugalo. Era, ele, vicino ao divano, com fiore, designato, appena sbiadito. Sul tavolino la tozza de ceramica, com a placa de esmalto, Mother of the Year, espicava. Come uma promessa vuota. Não tocai nulla outri, ao termos. Non volevo contaminare, provi non ci fosse. A polizia, mai le mia mente, iniziava guia a meteordim, uma checklist. Foto, documentazione, teste. La pratica non era solo fredda professionalità. Era protezione. Prima de continuare, se que esta storia te interessa, e vos já sentir fino in fondo, come è andata a finire, iscrivi-te ao canale. Restare non é obrigatório, ma tido de rimanere, non perché voglia compiacer-me, ma perché, quello che, nola dito quel, jornal, e tassello che, riguarda molti, de quanto imaginiamo, dopo che, ti sei escrito. Usi rai, deciso, de não farlute, racconto, come, se amo, arrivate, dopo, la morte dela. Madre, Patricia, tutto sembrava definir-se com aparente simplicità. E o truste che, aveva istituito, indicazioni vague e la casa de famiglia che, secondo i documenti, poteva rimanere asci, fosse stato indicato, come beneficiário. Patricia era stata chiara su una coisa. Voleva i bambini crescessero in sicurezza. Non aveva lasciato, istruzioni dettagliate, su agni singolo, aspetto, ma aveva lasciato, persone, de fiducia e, soprattutto,
degli, avocati, che avrebbero. Gestito eu, trust, em caso de bisogno. Eppure, trea lá. Burocrasia dei documenti. E lá realtà quotidiana. Qual cosa se era incrinato. Brooke aveva sempre avuto io contralo, occhi da bambini. Lei estava ao centro. Organizava compleanni, seglieva, che film vedir. Decideva, ci poteva entrare nela, cerchia. Quando Patricia se é malata, e poi é morta. Brooke preso, e o ruolo che, pareva pi, naturale a lei, líder dela, família, porta-voz nela, memória dela madre, colete, decodificava lá a volontà de Patricia, agli occhi del mondo. E Jarrede era sempre stato. E o tipo chei laceava fer agli altri, uomo tranquilo, chei seguiva, chei raramente se exponeva. E o ero, la roxia pratica contabile. La pessoa, chei, se ocupava de bolete. Rendi conte, del scartoffi che nessuno, voleva affrontare, in famiglia, questo mi aveva, dato uma certa visibilità. Sapevano, che potevo, smontare, numeri, e rimetterli in fila. Ma non pensavo che, la mia attenzione ai dettagli, sarebbe stata, l'unica, sponda per, scoprire se hai, che, stava succedendo. E primi, segnali erano, stati piccoli. Estratto conto che, não tornava. Prelievo spiegato come spesime di che, in realtà risultavano esser trasferimente a conto esteiro, uma firma su documento do trustee, guardando-la com calma. Não coincideva, com quella che, ricordava o vadir, sua altercarte de Patrícia. Mali, avevo, messinel, caceto incoerência. Perché com a morte de uma mãe. E gente se aspetta, confusione. Fornitorice, sbagliano, contice non quadrano, coisice si sistemano com tempo. Poi, nola, parlato. La coisa pi, estrasiante non fu solo, a frase su te fu, e o modo in cui, dopo averla pronunciata, la bambina inisi, a raccontare pesi sparsi, come se stesse ricostruindo puzzle. Quando avevo triani, mi hanno dito, de non dire, niente, me disse. Mi hanno dito che, se parlavo, sarebei, sucesso qualcosa, de bruto a tutti. Não in dettagli, atroci. Não se era, bisogno, laço e parole, erano já, uma denúncia. Nola mi spieghi, che aveva, sentito conversati zone tre Brooke, e Jarrede. Frase dette abbassa vocicei parlavano de sistemare la coisa velocemente. Mettere tutto a posto prima, cerro trush, se complici se solo lei não fosse nei paraguê, parole, che, mes, insemei, dipingevano, projeto de apropriazione. Quando uma bambina cos, piccola te racconta de over sentito parole do genera, e o tempo se dilata. Ogni gesto, improviso, riuscia, de meter in pericolo, stilo dito, ma, aspettare senza fé, nulla e, complicità, segliere coisa ferre diventata. La mia, priorità. E lu fet come soffer, metendo ordem, e traxiando o percorso pi, prudente pi, eficácia. Fotografai, termas. Scatar imagine, era o modo pi, simplicei per avei uma copia do materiale senza toccarlo. Apri o frigorifero, e presi una merenda com mani che cercavano, de não tremare. Mentre scatavo la foto, scesi nola com voce calma, de ripeter quello che aveva, sentito, parola per parola, mi hanno dito, de não parlare, mi hanno dito che o tp. Farla, stermail, não é perzia, e per far, risolvere la cose. Ripeté tutto, ogni frase era uma tessera chi, se encastrava em mosaico fato de documenti e de comportamenti. A quel punto sapevo che non poteva affidar-me, solo ali mi impressione. Chamai Gwen, la mia amica enfermeira, che lavora em laboratório clínico. Gwen
e o tipo de persona, che, outri, ad, ave, competência. E o senso. Pratico de chisate, lá catena de custodia e lá correteza. Dei protocolifano, lá diferença trei, um suspeito e uma prova. Lá espiegai em poche parole e lá chiese de aiutar-me. A far analisare. E o contenuto deu termes. Gwen arrive, em menos de uma hora com guante, e uma composteza, chefun solievo. Non toquer nulla fuori, dadavsi ai raiciesto, me disse, entrando. Dobbiamo documentare lá, scena, e portare o contenuto, ao laboratório in maniera correta. Iniente panico. La scienza parla chiaro. Non si hai val molto per mettere in moto la piccola macchina della, verifica, Gwen fotografi, tutto, eccetera, e o campione, e mi fis firmare uma autocertificazione, pela consegna ao laboratório. Era um ato bonal e fundamental. Formalizzare la provenienza per evitare che qualcuno potesse dire che o campione non corrispondeva. A quello che avevo trovato, sapevo che sarebbe stata uma battaglia de kart, firme e tempi legali. Era il mio terreno. Mentre Gwen portava via il termos, io iniziai a scavare negli archivi digitali de Patrizia e della famiglia. Ero stata la contabile de Patricia Perani, conhecevo ai conti come a mitache. Passai, ore a confrontare strati conto, cronologia de transazione, importi e date, pi, escavavo, pi. La linea rossa dela, fraude prendeva, forma, prelievi, inspiegabile, trasferimente. A societa che non conhecevamo, sunchei, se acumulavano, senza justificazione, reale. E poi quella firma sulla copia del documento del trust che non combaciava. Non ero sola. Chiamai Kevin, avvocato che conoscevo per il suo rigore. E gli spiegai in poche parole ai. Che avevo timore, documenti, una bambina, che parlava. Kevin, non prese tempo perdiu de que. Mi chiese de enviar-lhe tudo quanto. E me disse. Non faxiamo mossi repentini. Laciamo che la catena del prove, sia solida. Se, quello che desse é vero, possiamo costruire um caso, la freddezza de que vim for rassicurante, non per la dureza, ma per la chiarezza che dava alla situazione. Nel frattempo, scavando negli hard disk de casa, trovai e-mail in cui Brooke scriveva a um certo Warren Ducker, avvocato de Indianápolis, e messagerono formale, ma trasparivano urgenza, parlate de trasferimenti, disposizione e scadenze. Se era um acceno a uma firma anticipata e a um codice che sembrava usato per memorizare qualcosa. 0315. Qual codice? Não era chiaris, ma era um indício. Che metteva in relazione conversatione, digitale e a ti fisici. La scoperta pi importante per fu la verifica della firma. Confrontai la firma su una procura com quel, presente sua segne compilate ani prima. Non ero um grafologo, ma i numeri parlavano. La differenza nello style. L angolazione del letter, la pressione della penna erano segnali, inequivocabile de una non corrispondenza. Scatai foto a tutti la pagine e mandai file a Kevin. Questo é um elemento chiave. Mi scrisse. Prendiamo compromisso. Arrivarono o que del letter indirizzati a Patricia. Escrite a mano da Brooke. Em uma desses se era um passaggio, chei, rilegendolo audige. Me fa venire e brividi. Parlava de prender em mano lá. Redine e sistemare seai, che, e inevitabilmente desordinato. Parole generis. Che prese singolarmente potevano. Non significare niente. Messi insimei com glistrat conto, e lá firma. Fumavano come um alabai che sedeva. Gwen mi telefone, e o giorno dopo, com cautela nella vozi. Lisa,
sai, che non dovrei dir-te nola, de sensibile prima, de consignare, formalmente o referto. Mai o laboratório mi chiamata, se sono traxe de agenti sedative, e de lassativo, neocompione. Sono concentrazione che non. Sono tipiche de uma semplice tisana. Questo não é teste che. Posso spiegare a parole semplici, ma dovresti prepararti a uma spiegazione formale. Hanno trovato, farmaci, nel te, non urlai, non gridai. Presi la borsa, la senti troppo pesante per contere só documenti. Sentivo lá a responsabilidade dosso come peso físico. Chamai Kevin e Glee, disse tudo em freta, cercando de não rovinare la calma. Che sapevo Glee, sarebbe, servita. Envia-me tudo per email, e bloca ogni possibile movimento sui conti. Fu lá sua resposta. Lapidaria. Não, fer, mosse, impulsivo. Prepara a registrazione del discarazione di nola, dobbiamo proteggere la bambina e costruire uma catena de prove, che rega, in tribunale, ecco lá, parola che uso spesso. Catena, e la stessa, parola che uso per, e numeri che contralo, ogni mattina su mio lavoro. Que la catena era fatta de foto, e-mail, extrato conto, referti, firme, ogni elemento collegato ao successivo. Se era ponto de boli, tutto poteva cadere. Nel frattempo, la vita se moveva com a sua picol normalità, che avevano, improvisamente peso diverso. Preparava ai pancake com, no, la, mattina dopo, e quel gesto domestico, mi fios, piangere pai. De tudo e o resto. Tre uma receita e ele outra. A bambina me parlava de dinossauro. Come se nula fosse sucesso e poi. De colpo me chedeva. Zia, se dico lá, verità, poi cosa succede a mama, me senti eu quaringola. Nola, não daer cose chei possano, meter-te in pericolo, lá averti, mala bambina me guarde. Come se volesse supir-se avevo, già deciso te proteggere. E o voglio solo chetuti, istiano bena, disse. Fu in quel momento che capii. Uma coisa, non potevo proteggere, só ai conti, dovevo, proteggere, uma bambina chei. Aveva pagato com il, silenzio il, preso dela, tranquillita, familiare. Non potevo permettere chei. La realtà venisse ricostruita, per coprire intenzioni, compilai lá, registrazione video, in cui non la ripeteva. La frase chiave, non lo feci per publicar, nulla, non lo feci per vendetta. La registrazione era uma prova, Kevin Missuger, de farlo em modo protocolo. Lucy, posizione neutra, nessuna forzatura psicológica, solo la bambina te racconta. Doveva esser uma testemunhança espontânea, não interrogazione. Nola, com calma sorprendente. Dito quello che aveva sempre tonuto dentro. Che aveva sentito parlare de trasferimenti, de documenti, che la avevano. Dito che era meglio non parlare. Ha indicato io termos gallo, e dito che ele aveva visto espesso, come se fosse oggetto de rotina. Quando mandai e o file a Kevin, lui respôs, com pochei riguei, bena, questo é elemento ufficiale, prepariamo e o resto. Não me disse altro sulla estratégia. Não, era io suo style. Preferiva mantenere a partita lontano dagli auschi, indiscreti, e lavorare per grade. Quel ponto. E o mosaico era chiaro satueu, mio sguardo de contabile inquieta, una bambina che aveva smesso de parlare, prelievi sospetti, firme che non coincidevano, comunicazione com o avvocato externo, e termos com traxi chimiche. Manca lá, pesse, fanale ele arresto, la corte, la sentenza. Ma per arrivar-se se ei voolodin, posinza, e lá, giusta, sequência de mosse. Não de mentir, maio,
momento em quei, seduta ao tavolo dela, cucina com, um faglio, de extrato conto trei, lamani, notai, uma série de prelievi, regolari per importe. Cei, si somigliavano, come onde cei, si ripetono. Erano prelievi ce, messi insieme in quel, período de 14 mesi, raggiungevano 6 cifre. Uma cifra ce aveva e o potere, despegnere, a sicurezza de uma casa. Intermanai pratice. Denaro spostato sistematicamente su conti ce non appartenevano. A noi, senza spiegazioni credibili. E la firma sul documento ce avrebbe trasferito una quota del trust a altra entità não era. Quella de patrizia, lá mi mani tremavano só quando esqueci la sama su um post-it e la attacai ao meu laptop. Come monito, não avrei potuto affrontare bruc cão rabbia sieca. Avrei dovuto andare coi fette, sapevo ce. Per proteggere nola, dovevamo coinvolgere la polizia locai e o procuratore federale. Se necessário, non volevo per bruciare la bambina. Lei aveva bisogno de sicurezza, de stabilità, de uma voce protetta, e prossimi passi dovevano esser bassi, misurati, legali e cus. Preparai una mail concisa per Kevin, alegando la foto, la registrazione, glistrat conto e o referto provisório de Gwen. Non se era? Gesto emotivo, in quella mail. Só, date, date, numeri, fate, dopo all'invio, posai la mani sul tavolo e respirai lentamente. Non perché fosse. Calma, ma perché respirare era ele unica cosa. Che potesse impedir-me de fermosse irrazionale. Poi, quasi per scherzo do destino, e o telefono squeal. Era um número che conhecevo. Um vitino che segnalava, che Bruck e Jarred Sarebero reentrati in giornata. Avevano deciso de anticipare o reentro. La frase me fez gelare. Se tornando prima do previsto, tutti i piani passono saltare. Avevo in mano prove, ma bisognava metterli in ordem e renderli inopugnabili. Guardai nola, che giocava com um dinossauro de goma e per um attimo, pensai a quanto fosse fragile la nostra vita quotidiana. Ai, ricordi com minha mãe, ai suavi consigli, la sui letter, tutti cose che avrebbero dovuto bastare a protegger-se dal peguio. Eppure, la realtà era che qualcuno aveva deciso, che la memoria de Patricia poteva esser piegata, a lei loro esigenze. Mi ausai, presi e o termos non perberlo, per conservarlo. Luzi in uma borsa com a prove che avevo raccolto. Gwen mi aveva avvisato, cheio, referto ufficiale, sarebbe arrivato in giornata. Kevin mi aveva consigliato de não affrontare Bruck in Monier plateale. E io, contabile, zia, custode, de numeri e affetti, presi la decisione P. Difficile, proteggere la bambina senza, accendere uma guerra publica prima de avere o quadro, completo, io, campanello, suon. Não, era il rumore, che ci aspetti, quando la vita cambia. Era il suono normal, de una porta che si apre. Ma, io sapevo, che quella porta poteva portare con sé la decisione, che avrebbe mudato tutto. Restai immobile. E o termos nella borsa, la busta con gli, strat, conto, stretta, sato e o braccio. Quando apri, não ero pronta. Avadir loro volte. Não ero pronta a vadia Bruck sorridere come se nulla fosse. Ma lá, calma in quei, mi ero messa serviva, a quello, a non dare loro. La soddisfazione de vedermi scossa. Volevo eu, momento giusto. Volevo, che tutto, venisse fatto com a precisione che solo e numeri concedono. E volevo che non stesse, ao sicuro, lá a porta se chiuse de novo, e o rimase ele, com la borsa em mano, aspettando che Gwen
chiamei-se com Will, referto, ufficiale. Che Kevin confermasse pós successivi, e Che, soprattutto, nola rimanesse um bambino proteto. Não era aí o momento de agir impulsivamente. Mas sapevo Che, presto o tarde, avremo dovuto aprire la scatola e mostrare ao mondo Che, cosa se era, dentro, la porta se chiuse de nuovo, e per um instante, tutto sembe, sospeso em attesa, de uma resposta Che non poteva. Pi, essa é, rimandata. Tenne a borsa com il termos vicino ao corpo come se fosse um piccolo sacro. Totem não aveva valor sentimental, ma conteneva la prova, Che serviva per spesare. Uma menzogna costruita nel tempo Guineviva, dito Chi, eu referto, ufficiale, sarebbe arrivato, entro posteriori. Kevin aveva, dito, de aspettare, io, invece, avevo. La sensazione Che, e o tempo non sarebbe, stato dalla nostra parte. E o telefone squeal era Gwen, Lisa, disse senza preamboli, e o laboratório confermato. Nel TCI sono traxe rilevabili de um sedativo e de um laxativo. La concentrazione non sono compatibili com herbi comuni. Eu posso testimoniá-lo em laboratório e firmare la catena de custodia. Rimase, immobile, per um secondo. Poi la domande pratisce presero e sopravvento. Quanto era urgente, cosa avrei dovuto, fer com nola. Come affrontare. E o fato Che Brook, probabilmente. Sarebbe, tornata quella, sera. Sistemamo in fretta, la sequenza del cose. Kevin avrebbe, chiamato e detective Chi, conosceva. E o avrei organizzato, um posto sicuro, per nola. Gwen avrebbe consignato e referti. E avrebbe spiegato, ai tecnici, come conservar-lhe, in modo, che non potessero, esser contestati, chamai, Mr. e Mrs. Patterson. E vicine, che conhecevamo, da Anne, e chetzi loro, la cortesia non, um favoride, tener, nola per qualche. Ora se fosse stato necessário, accetarono subito, com quelle voz, cauda semet, a persona em grado de não sentir, a solitudine dela, loro celta. Prima de andar e via, abibra-se a inola come se potessi, transferir-lhe uma parte dela, mia determinazione. Lei me rispôs com um piccolo sorriso, zia, e o voglio cetut, e chiano bena. Me fisse stringere pi, forte. Não era pi, solo uma questione de numeri. Era responsabilidade direta. Ogni passo doveva esser fatto com delicateza, per não traumatizá-la de novo, per não delegare o seu coraggio a um processo judiciário che non necessariamente cura ele anima. Mentre guidava o verso lá, casa dei Patterson com a borsa. Chiusa nel bagagliaio. E o pensiero correva a quello che sarebbe. Successo quando la polizia avrebbe bussato alla porta de Brook. Avevamo e o referto. La foto, gli strat, conto. Lá, registrazione de nolamà. Nella pratica, la prova pai, devastante sarebbe stata, la catena completa. Da seai, che avevo, trovato, a quello che Gwen, avrebbe, depositato. Era la legalità. Che, avrebbe, incastrato, e sospetti. Documenti, numeri, firme, referti. La giusta, sequenza. La catena. Kevin Chia, mentre ero ancora all'alto. La sua voce era quella che avevo imparato a rispettare. Calma, precisa. O parloto com il procuratore é meglio, se não affronte Brook, senza polizia. Vogliamo prenderla in flagranza, o avere almeno uma convocazione formale in uno. Studio legale. Se proviamo a fermarla em casa, potremo mettere a riscio nola. La parole de Kevin não erano Fred. Erano pragmatici e avevano lá stessa dureza, rassicurante, del ferro, accetai. Bisognava portare, la partita suum, tavolo dave e o diritto potesse.
agir em modo neto, organizarono tudo. La polizia local avrebbe collaborato com il procuratore. Kevin avrebbe invitato Brooke a firmare um documento em ofício, a um horário preciso, um passo presentato come necessário per completare la burocrazia. Rimasta dopo il funerale de Patricia. Eu sarei stata presente, ma não avrei affrontato Brooke diretamente. Sarei rimasta in disparte, pronta a intervenire per proteger nola o per fornare qualsiasi elemento inaspettato. Ai detective Morrison e Park avrebbero preso posizione nel stanza adjacente. Gwen avrebbe portato lá copie cartazzi e o referto sigilato. Kevin avrebbe mostrato e o confronto firme. Lá, registrazione di nola, secondo Kevin, doveva essere predisposta come prova supplementare. Ma lá sua riproduzione in aula o in ufficio aveva, del regole, sarebbe stata utilizzata nel modo meno invasivo possibile. Se Brooke se fosse presentata, e o passo successivo era chiaro, e giorna deu a pergunta. El ufficio legale aveva ele aspetto prevedibile, de uma stanza che conhece troppe carte e troppe promesse. Erano scafali, cornici com diplome, uma piantina sul davançale. Warren Ducker não se era. Era uma figura com a quale Brooke aveva scambiato messaggi, ma la convenienza de portare la coisa. Nello studio de Kevin, era chei, era neutrale, ufficiale, uma cornice avrebbe, reso difficile, qualsiasi escapatoia, legale, quando Brooke enter, l'ufficio com quel, sorriso, che, ricordavo bene, quello studato per la foto, quello che doveva dissimulare tensione e presentar-se impeccabile, davanti a chiunque. Giudicasse valori, social, já rede era a pena da etro de lei. Sembrava pi, teso, come chie, consil de esser, um rolo secundário, em uma chana chei, per, potreber, svelare, e principale protagonista. Brooke parlava com calma, e se era qual coisa de mecânico, Nelson e movenze, como se recitasse uma parte imparata. Kevin Lacoste com cortesia professionale e lá invite a seder-se, me sedete em um angolo, guardando il loro occhi, cercando de cogliere sfumature che potessero tradire. Um nervosismo diverso dall'abitudine, Kevin Apper, uma cartellina e comins, com frasi che suonavano in oculto. Abbiamo alcuni dettagli da regolare per chiudere la pratica del trust. Se hai sono del discrepanze che richiedono la firma de verifica. La discrepância erano il pretesto. La verità era che il piano era uma trapola, portare. Brooklyn, um luogo d'Avila, avrebbe fatto pai, male, lá, documentazione che qualsiasi, confronto a casa. Eu avevo la registrazione di nola pronta, ma non sarebbe stata la prima cosa che avremo ascoltato. Prima veniu, confronto del firme su carta. Kevin Port, uma lente, e lá pose sul documento do trust, e su alcun letter, e a segni la differenziaranno visibile a chiunque, avesse tempo e posinza per guardare, angoli diversi, letter compressione in consuete, elementisclos e la mandela, vera firmataria não, avrebbe omesso. Kevin, com a calma cirúrgica de Chissá, come construir um caso, fiz escorrer e lá imagine-se um tablet, e lá em grande per chi era presente. Paro, de style de escritura, de continuità, de elementi, chei, sarebero, stat, oggetto de perizia grafológica. Não disse falsificazione, come, affermazione, neta. Disse incongruenze che richiedono. Verifica, fu in quel, momento che io, volto de Brooke Cambi. Não perché fosse surpresa dali paroliuna. Parte de lei sapeva, che potevamo, arrivare a quel. Punto ma perché aveva sottovalutato, la precisione de se ai, che avevo raccolto, dietro quel sorriso,
vai de uma vez, se de panico che, cercava de restar e composta. Hared lá guardava, poi garde, Kevin, poi me garde, com expressione, che, voleva esser confusa e inocente. Kevin fisse poi qualcosa de sempre che e devastante davante a loro, apogee, e o termos con il copercio galau, ancora sigilato nel saqueto plastico de prova. E disse, che Gwen lo aveva consignato com la documentazione chené. Atestava lá provenienza, e o termos, nela sua ordinarietà, era de ventato, e o simbolo de um piano, Brook Lunot. E, in quel momento cerc, uma via deusita verbale, uma justificazione, ci, suonasse plausibile, e solo uma tozza. Disse, mas era, a tropa carta, tropi numeri, tropi messaggi e tropi firme, per renderla credible. A quel punto ai detective, che fino, a quel momento avevano, mantenuto un basso profilo, entrarono nela, stanza Morrison prese la parola com a profissionalità de se visto troppe versioni dela. Stessa bugia, senhora disse, a este amo mostrando documenti che, se hai inducono a ritenere possibile, um reato. Per questo, ele invitiamo a seguir-se per alcun domande formali. La parole erano Fred, sintetis, e puri avevano, uma força che non permetteva replici facili. Brook cerque, de mantenere la calma. Cerque, de ridurre la, chenar, a um malinteso, há de uma série de documenti che, potevano, sempre esser spiegati, ma poi, Kevin fis, ulteriore mossa. Aper, e o tablet, e mise in riproduzione framente dela. Registrazione de nola, que ele meno vulnerante mapi, incisivi, que ele te raccontavano em modo limpido, e espontâneo la paura e la presença del termos. Não se tratava de forzare la bimba, era uma testemunhança. Te colegava um objeto a uma paura expressa com chiareza. Sentir la voce de nola, ó que compressa em um file, era come mettere davanti a um testemunho ocularità, e memoria achei nesum, elenco de conte avrebbe potuto smentire. La reazione de Brook fu instantânea e non studata. La ginocchia sedetero per um attimo. Se mise uma mão cala a boca, come se o suono lá avesse fatto recuperare o senso de si. Te aveva costruito fino, a quel momento. Já rede lagarde, come um uomo che, se rende conto che. La senegiatura, che aveva aiutato. A scrivere, estava finalmente venendo, leta daos que estranei. La situazione precipite, nella forma pi, schematica, del illegalità, prove, oggetto materiale, testimonianza, la reazione successiva, fu qualcosa, che non avrei, voluto, vadir, bruxi rigide, come se avesse uma celta, solo thread, negare, tutto, o cedere. A manete furou no messi com a procedura prevista e senza clamore, não se hai fu drama, fisico, nessuna, scena, da film. Broke vem, accompagnata fuori dalla stanza, com a composteza de Chissache e o judício do mundo. Se gioca aqui nella forma, la polizia la conduceva via, e o me trovai a fissare, e o termas com una, sensazione strana. Não era lá, Vitória achei, imaginavo. Era pi. Um ponto de esvolta, te apriva, ad alter, questione. Arresto não, significava automaticamente, justitia e la giustizia avrebbe richiesto altro lavoro, altra pazienza, altra carte, dopo ele arresto, la giornata, divenne uma sequência de attività organizzate, com precisione cirurgica. Brookven, formalmente, accusata di vari reati. Falsificazione de firma fraude finanziaria e tentativo de avvelenamento questo, última formulata, in modo che non prescrivesse. Conclamate intenzione attribuibili solo a esiti futuri, ma descrita, come uma partecipazione a condotte che avevano, prodotto e o rischio concreto. La formalità
legale non sono campo, emotivo, mater in si, de parole e de norme. Ogni frase fa differenza. Non entrai nei dettagli di ogni capo de imputazione. Laciai che Kevin, e procuratori feiticeiro, e o loro lavoro, e o mio compito era proteger nola, nel ori successive saifu la mobile, e uma série de perquisizioni coordinate, e o computer de Brook vem sequestrado. Venero Richiesh perisi, informatis, venero Chiesh conte bancari, e rapporte com avocati externe. Come e o GA, mencionato, Warren Duque. Lá quei correspondência telefônica, e via mail fu, acquisita per verificare, eventuale complicitar. Non voglio banalizzare. E o lavoro della polizia e degli investigatori fuiu. Fruto de ore de confronto tra elementi. Aparentemente incoerente che, me ciente, reno costruito, la prova. Entanto, e o procuratore permise che Kevin preparasse uma richiesta de custodia de emergência. Era uma faccenda che doveva esser tratada rapidamente. A priorità não era e o castigo verso Brook, mala sicurezza di nola. La mattina de audienza vem fissata in tempi brevi, in che l'ori trascorse tre interrogatori e verifiche. La bambina rimase ao sicuro presso Mr. e Mrs. Patterson e o passai da loro alcune, ori perceder-me vitino, a lei, legare story e construire, peso dopo, peso, uma sensazione de normalità fosse menos frágil, Hélio Dienza de custodia, se esvolse em uma. Sala dável público, era limitado, per motivi de privacy. Kevin Spig, ao judici o quadro, la prova deu te, gli, strat conto, la firme non correspondente, la registrazione de nola, che, la testimonianza dela, bambina potesse, esser, data em forma proteta, eu judici a consente, permetendo lá a reproduzione dela, registrazione dele e um ambiente de uso, com a presença exclusiva del parti e dei loro avvocati. Non fu um processo espetacular. Fu la materializzazione dela, celta che avevo compiuto, proteggere la bambina, a ogni costo, quando la registrazione fu riprodotta, a che se não erano dettagli, drammatici, sentiri la voce, de nola fu, um colpo, emotivo per tutti. La sua voce parlava de paura e de istruzione ricevute, da adulta. Non parlare disse, perché se parliamo, succede qualcosa. Era uma frase semplice, ma molto pi, potente de 1000 pagine de documenti. E o Dudice, ascoltando, comprese che lá. Priorità era lá sicurezza. Concesse lá custódia, de emergência, a mi, lisa, fino, a um encontro sucessivo, em quei, se sarebbe, deciso sul, tempo pi, longo. Não fu um judício definitivo, su colpe, ma fu um ato de protezione imediata, chei permise de meter em ordem la quotidianita, e o congelamento del trust, e, dei conte, avene in paralelo. La banche, su richiesta do procuratore. Sospesero e trasferimente. In corso e accettarono de collaborare per ricostruare e movimenti. Non tutto fu possible recuperare, purtroppo. Parte del denaro era già stato trasferito, o speso. Ma grazie alla tempestività della procedura, riuscimo a bloqueare ulteriore svoltamente e a recuperare uma quota significativa. Che fu reinserita. Nella protezione do patrimônio per e legitimi beneficiari. Quando o CEP la cifra recuperata provisoriamente num tuto, ma uma parte importante provai sollievo mistiato. A rábia não era justiça totale, ma era qualcosa, che garantiva a nola una, sicurezza materiale, che avrebbe sostenuto. A sua crescita, intanto, la macchina giudiziaria prese il suo corso. Brook fu trattenuta, interrogata, e, poi rilasciata sato causione,
com obligue, de firma e de vieto de avicinar-se a mi e a nola. Jared, fushi amato, a rispondere, a lei, sui, responsabilitar. Lá a sua posizione rimase, ambigua a lungo, dipendente dali prove, che emergerano. Se hai fu um momento, in cui temete, rappressagliucei, lá estoja potesse degenerare in qualcosa. Chei, avrebbe, riaperto ferite. Mala restrizione legale, manter uma distância necessária. Nel settimane successive arrivi, uma proposta de pategueamento. Não entro nei tecnicismi, de um acordo tra procuratore e imputato. Dico solo chei, a proposta, prevedeva uma série de condizioni. Restituire parte dei fondi. Accetter, uma pena, che includeva controle legale e uma presença limitata nela. Vita della família, e uma cláusula de não avicinamento a mi e a nola. Não me parece la parola, acordo. Perché incosse come questo è l'idea, de uma soluzione che non sia piena, riparazione, e difficile da digerir. Ma o procuratore mi spieghi, c'è un processo lungo e incerto avrebbe potuto mettere a rischio la nostra privacy, esporre nola e non garantire la restituzione immediata del sum. Dopo ave, discusso a lungo com Kevin e ave, considerato i pro e contro. Feti uma celta pragmatica. Acetamo c'è acordo. Per non soddisfacente sul piano emotivo. Permetteva de ottenere sei, c'è serviva per la cura immediata de nola. Io. Giudice ratifique, ele acordo, e stabil, misure de protezione. Paralelamente alla battaglia chegale, cominci, il lavoro pi, delicato. La recostruzione, della voce e della fiducia, de una bambina che aveva, imparato a tacere, per sopravvivere. Non voglio esporre detalhes sulla terapia. Dico solo che e seguiamo professionisti qualificati e adotamo misure per garantire che nola se sentisse ao sicuro, non saranno miracoli. E progressia venivano a piccoli passi. La prima parola de pi, de tri, settimane dopo quel giornà, non fu uma, dichiari se giudiziaria, ma um semplice mama, pronunciato em um momento de gioco. E o sapevo chequela, parola non, era rivolta a Brook. Ma era lá, ripresa de una, capacitasce doveva, crescer e senza forzature. Cominciamo com piccoli routine, che descer o senso alla normalità. Preparare pancake, la domenica. Legare libri, de dinossauro su divano. Ricostruire, e o rituale del buongiorno. Questi gesti avevano, nello stesso tempo e o valore, de uma terapia e dela concreta. Reconstruzione dela. Fiducia. Espesso lá. Gente pensa che lá. Justiça se limitia ao tribunale. E, o imparato che, la justiça vera, per uma, família. Passa o que dal tornare. A mangiare, insieme. Senza pauri. Dal ridere de novo a uma betuta estupida. Dal poter lasciare e o termozinho cucina senza, tremare. E in quei mesi, fece ancora o lavoro de contábil, controlavo e movimenti rimanente del trust, lavoravo com o consulente forense perseguir e percorsi. Dei saúde, compilavo liste de priorita, per il futuro, de nola estruzione, terapia, um fundo de emergência. Kevin se ocupe, de aviare cause, scivoli per, e o recupero, de sum e per ottenere, risarcimenti. Dav possibile, non tutufo, imediato. La banche e gli account coinvolte avevano livelli, de complexità, che risquia devano tempo. Ma o senso, che avevo, da contabilimeter, ordinel, quase dava ao nostro microcosmo. Lá, possibilidade de pensar e a domani. Sei furou no momento em cui la rabbia riaffiorava, quando trovavo messagheghi cancellati, ou quando leggevo frase, nel letter de Brookshire sembravano, minimizzer, ou justificar, avevano danegiato, persone, citare questa frase,
non servirebbe. Preferisco. Ricordare, eu, senso, tradimento. Ma la rabbia non era pi, e o detonatore del mia azione. Era diventata uma quieta reserva de energia cheia, usava per manter a vigilância. Não o cercato vendetta, o cercato protezione e verità. La relazioni familiari si frantum, non si hai fu uma chana de radedramazzi, só uma lenta presa de distância e poi o materiale do processo Scheideline e rapporti alcuni membri, cero de não prendere posicione, altri, come Mr. e Mrs. Peterson, si scirarono dalla parte della bambina, que esta celta de comunità fu fondamental. La reconstruzione não é solo individuale, passa occhi attraverso XCI, circonda, e ce acheta de a ser ponto de stabilità. Col passare dei mesi, no lenise, a parlare sempre di pi. Non, tutto fu lineare. Se hai furono regressione. Notte in cui si svegliava spaventata, giornata in cui taceva. Ma la direzione general fu positiva. Ai piccoli trionfi si susseguivano. Uma frase intera raccontata senza piangere, um disegno no ovo. Ela entusiasmo, per un cita ao parco. Ricordo eu jornal, in cui seduti sul balcone, abbiamo fatto colazione can, pancake, e lei mi ditou, com quella serieta infantil, te rende, tutto pi, vero, zia, audi voglio, costruire uma casa per il mio dinossauro, sorrisi fino. Ali lacrim, e in quel, richieste, picou si vede, la guarigione. La vita quotidiana, riprese com no ovo o equilíbrio. Eu continuavo a lavorare, a fer eu mil lavoro, de contabile. Ma ora, ogne decisione econômica, era vista aqui intermanai de protezione per nulla. Um conto separato, uma figura de suporto financeiro. Um piano a lungo termine, la coisa materiale non sanano, la ferite, ma dando uma base sicura su cui costruire e per una bambina chei aveva imparato a non parlare, la sicurezza materiale e la prevedibilità del futuro ranou um valore enorme. E o processo penale, quando arrive, non fu uno spettacolo. In udienze riservate, la prova si dispigue. Perisi, meio, conversatione, testimonianze, la registrazione di nola vem, presentata come testimonianza protetta, integrata da perisi chimiche e contabile. Brook, difesa dal suo avvocato. Opté, há de um certo ponto per um acordo. Riconobe parte del responsabilità e accetti, de cooperar em câmbio de uma pena concordata. Não está a me giudicar, la celtice um imputato, fa per il suo futuro. Posso dir com honestate ele acordo port. Alcuni chiusuri prati, restituzione parziale, dei fondi, restrizione e diviete, uma condanna che non cancellava il danno ma che segnava uno spartiaque. Alla luz degli avvenimenti, sei ritrovamo a dover ricostruire non solo la abitudine quotidiane, ma la nostra idea de famiglia. Per nola, la priorità era sentir-se ao sicuro, essere amata e avere una routine stable. Per me, a priorità era ser testimone e custode del suo percorso. Per il resto dela, famiglia, se hai fu una lenta rinegociazione dei rapporti, alcuni decisero de allontanar-se, altri de esser presenti com prudência. Col passare dei mesi, cominciai a pensare meno ao prima, e pi, asseai, ce potevamo, costruai. Sai fu un giorno, non memorabile per eventi eccezionali, in cui capite qualcosa era cambiato. Era una mattina di pioggia leggera. Avevamo passato la notte alleghere libre di dinossauri. Avevamo preparato pancake com siropo e fruta. Nola rideva de uma bituta, estupida, sutirex, che non, riussiva, a impugnere, a forchetta. Ele tra uma risata e uma briciola de pancake,
Senti chei, la paura non era pi. Ele elemento central dela, nostra casa. Não era comparsa, mas não governava pi. La Cheina. Nel frattempo. Continuai, il mio lavoro, de verifica sui conti. Fu uma batalha lunga, ricostruire o percorso. Dei saldi. Era necessário seguir e trasferimento. Intraciar a sociedade comodo, incrociar ideite e nome. Kevin Oten, ele apoggi, de um consulente financeiro forense che catalog. E flusse. Alcuni import, tornarono. Altri venero bloccati, altri ancora necessitarono di contestazioni legali. Alla fine. Uma parte considerevole fu recuperata a benefício do trust e del esigenze de nola. Não fu totale, ma fu quello che serve per garantire uma continuità nei servizi, di cui avrebbe avuto bisogno per crescere. Olho interno, de tutto, questo, na que uma consapevolezza che não avrei voluto imparare cos. A persone che ti sembrano, pi, visin, passono, esser quel da cui devi guardar-te de pi. Non dico questo per nutrire sospeto. Ludico per diar-te a volte. E legame se rompono. E te la responsabilità e de chi. Resta, proteger, chi non può, proteger-se da solo. E um compito che celto, e che nel bene e nel male. Porto com orgulho, com o tempo. Lá a rabia se fisse menos áspera e se transforme em uma energia pragmática. Ela experienza mi respi. Atenta alle imperfezioni che passono celare e rapporti umani e pi. Ferma nela salvaguardia dei maiei affetti. Non cercato vendetta, o desiderato che la verità emergesse e che la vita de una bambina. Non fosse pi. Messa em gioco, per avidità. Audi, a mia routine, e fatta, de coisa normale, andare a lavoro, fer la spesa, preparare merende, accompagnare la bambina à escola. Ma dentro se una, vigilância che, não, abandona. O imparato aprendere, apontamente, com especializate, até no registro del spes per il fondo de nola, a controlare la scadenze legali. Não é paranoia, e cura. Uma volta, mentre facevamo, ai pancake, sul balcone, nola mi confess. Zia, o paura chei, la persone cattive tornino. La rispose com a simplicità, dici sa de não, avere soluzioni magiche. Non possiamo impedire chei o mondo, obia persone sbagliate. Ma possiamo costruire um luogo da virtù, sarai protetta, e usar, que leia nu, preze um peso de pancake, e torne, a joker com o sul, dinossauro. Era uma cena che, qualquer tempo prima, mi sarebbe, parsa, ora luera, e mi lá, tenevo, stretta. Guardando indietro, la frase che, aperto tutto, resta o fulcro. Zia, non bier il tece, preparato mama. A intenzione cattive, que é o parole, hanno roto, um silêncio che non avrebbe, dovuto esistere. Hanno ativato, um percorso ticiei, portati a confrontare menzon, a esmontare falsità, e a protegere una bambina. Não é uma história de herói, é lá a história de decisione prese com calma, de proceder lichegate, com rigor, de persone cerrando fato la celta, de não voltar-se dall'altra parte, se ai sono, state ferit chenon. Se rimarginerano del tutto, l'idea che, qualcuno abbia, manipolato, i legami familiari rimane, una cicatriz. Ma la cicatriz. É o que, uma memória o teu, ricorda che bisogna, vigilare, che bisogna dare, valore a lei parole, dei pi, vulnerabile, e che la celte contano. Per quanto riguarda a Brooke, la leg fato io sou o corso e stabilito misuricei. Almeno temporaneamente, hanno consolidato lá, tutela, de nola. Per quanto riguarda, noi, la estrada pi. Importante é estar imparare a vivere de nuovo, giorno, dopo,
giorno non vogeli, concludere com frase morale, não o catecisme da proporre, voglio, soludaia, c'è, si vi trovate in una situazione similici set in dubbio, su qual cosa c'è, sempre sbagliatos, e supporto de professionisti, proteggete ai bambini, registrate-se ai ce potete, e non sottovalutate e l'importanza della documentazione, não é consigle, legale, ele experienza, pratica di scie passata, per la stessa strada. La vita continua com a sua piccole celebrazioni, a festei, ai pancake, a story parlet, a bassa voz, prima de dormire e, se hai sono, piccoli, sem nie, dano sparonza, desegno, apessoal la parete, uma parola detta voce alta, passo avante, nella terapia. Queste coisa não eliminando, e o passato, malo metono em prospettiva. Se sei arrivato, fim, que, probabilmente senti-lo stesso, bisogno che, o sentito, eu, che, qualcuno, ascolte, che, la verità. Venga messa em luz, se que esta história te colpito, espero che la sua lesione te resti. La voce pi, piccola po, esser la pi, importante, proteggi-la. Se vos já vedir alter story simile, e restare aggiornato su racconti, de família, verità e justiça. Iscrive-te ao canale e lascia commento. Racconta-me cosa te colpito de pi, in questa storia, per me non è solo caso. Ci uso e o racconto de come abbiamo ricostruito uma quotidianità. Ci vale a pena viver.